E' noioso. T'ai kutsu da. T'ai kutsu da. Cercherò. Tameshite miru. Tameshite miru. Per esempio. Tatoeba. Tatoeba. Sbagliato. Chigatta. Chigatta. Sono emozionato. Wackwack shiteiru. Wackwack shiteiru. Ce l'hai. You've got it. You've got it. Non sto scherzando. Siete pronti? Siete pronti? Giunbi va ii? Giunbi va ii? Novecento. Kyuhyaku. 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 Come lo sai? Do yate shita no? Do yate shita no? O mal di stomago. Fuku tsuu ga aru. Fuku tsuu ga aru. Mi fa male. Itamun da. Itamun da. Nascondino. Kakurenbo da. Kakurenbo da. Perdente. Kono ma che inu. Kono ma che inu. Che schifo. Nante hidoi inda. Nante hidoi inda. Buon lavoro. O tsukare sama desu. O tsukare sama desu. Fiducia. Siinrai. Siinrai. Stop rovando a. Siyoto shite iru. Siyoto shite iru. E un divano letto. Sofa bedto desu. Sofa bedto desu. C'è posta per me? Tegami wa arimasuka? Tegami wa arimasuka? Puoi aiutarmi? Tetsudatte kurelu? Tetsudatte kurelu? Facciamolo. Yatte miyou. Yatte miyou. E per il tuo bene. Zibun no tame da. Zibun no tame da. E caldo. Atatakai. Atatakai. Znapa desu. Awatenai de. Awatenai de. Non posso proprio. Decinai. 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 E per gli uccelli. Toritachi no tame ni. Toritachi no tame ni. Ho una domanda. Gimon ga aru. Gimon ga aru. Non lo voglio. Hoshiku mo nai. Hoshiku mo nai. Ho ingrassato. Futotte kitan da. Futotte kitan da. Andare a casa. Ie ni kaere. Ie ni kaere. Che ne dici adesso? Ima wa do? Ima wa do? Quando parti. Itz hatzutsu no? Itz hatzutsu no? Non lo fatto. Oconatte nai nda. Oconatte nai nda. Mi sento bene. Kibun ga e. Kibun ga e. Mi sento male. Kibun ga warui. Kibun ga warui. Kibun ga warui. Paga. Kaneo harai. Kaneo harai. E venerdì. Kinjobi. Kinjobi. Sono bellissimi. Kirei da jo. Kirei da jo. Fuori di qui. Koko kara dete ike. Koko kara dete ike. Vendi scarpe. Kutsu no hanbai wa? Kutsu no hanbai wa? Oggi è domenica. Kio wa nichiyoobi da. Kio wa nichiyoobi da. Penso di no. Muri da toumou. Muri da toumou. Kosa vuoi comprare? Nani o kaitai no? Nani o kaitai no? Che fortuna. Nante kouun nanda. Nante kouun nanda. Posso bere? Nonde mo ii? Nonde mo ii? Sono americano. Ore wa amerikahito da. Ore wa amerikahito da. Dal principio. Saisho kara. Saisho kara. Noi crediamo. Shinji ryo. Shinji ryo. E salato. Siou kara i desu. Siou kara i desu. E piccante. Sore wa spai shi da. Sore wa spai shi da. Sore wa spai shi da. E troppo male. Sore wa zannén. Sore wa zannén. Dovra provarlo. Tameshite mi nai to. Tameshite mi nai to. Teniamoci per mano. Teo cunago. Teo cunago. Voglio guanti. Te bukuro ga hoshii. Te bukuro ga hoshii. Solo un po. Chotto dake. Chotto dake. Io passo. Watashi wa pasu shimasu. Watashi wa pasu shimasu. Te bukuro ga hoshii. Io sono contento. Yorokonde iru. Yorokonde iru. Te lo meriti. Jigoji toku da. Jigoji toku da. Il tempo sta finendo. Jikon ga nai wa. Jikon ga nai wa. In tutta attualità. Jis sai no tokuro. Jis sai no tokuro. Stanne fuori. Jama shi nai de. Jama shi nai de. E lo kuace. Jouzet desu yone. Jouzet desu yone. Difendi. Bengo. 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 Sono sorpreso. Bikrista. Bikrista. Dove hai intenzione di andare? Doko ni iku no? Doko ni iku no? Come ti senti? Donna kanji? Donna kanji? Cosa significa? Dou yu imi? Dou yu imi? Nessuna sorpresa. Dori de ne. Dori de ne. Dori de ne. Stai benissimo. Genki soo da, na. Genki soo da, na. Ti devo la cena. Gochisou sama deshita. Gochisou sama deshita. Questa è una buona scuola. Ii gakkou desu ne. Ii gakkou desu ne. Piuttosto buono. Ii kanji da. Ii kanji da. No mi piace. Ia na yokan ga shiru. Ia na yokan ga shiru. Nessun problema. Kamawan na yok. Kamawan na yok. Lui e fedele. Kare wa seijitsu da. Kare wa seijitsu da. No mi piace. Kare wa suki jajanai. Kare wa suki jajanai. Stammi bene. Kiyo tsukete. Kiyo tsukete. No ti sento. Kikoenai. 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 Non mi piace. Kiyo tj. Kira wa suki. Kira wa suki jajanai. Kira wa suki jajanai. Kira wa suki jajanai. Fami vedere. Mi seete miro. Mi seete miro. Kikoenai. Ho già mangiato. È disgustoso. Non insultarmi. Stavi dicendo? Cosa hai detto? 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 Cosa hai detto giù? Oriru no ka? Oriru no ka? Che tardi? Osoかった no ka? Osoかった no ka? Tienimi stretto. Siっかり抱きしめて. Siっかり抱きしめて. Ho una buona vista. Si l'ho ku ga ii. Si l'ho ku ga ii. Silenzio. Sizu ka ni shite. Sizu ka ni shite. È storia. So re wa lèkish desu. So re wa lèkish desu. È una bugia. L'usso Temo di sì So nandesu yone So nandesu yone Avicinati Chikakuni kite Chikakuni kite Lo appena fatto Tsukutta bakari na no ni Tsukutta bakari na no ni Di la Tsukaeru Tsukaeru Mi rendi felice Uresii yo Uresii yo Capisco Vakatta wa Vakatta wa So no single Watashi wa dokshin desu Watashi wa dokshin desu Non Yamete oku Yamete oku Fai un buon viaggio Yoi tabio Yoi tabio Yoi tabio Hai tempo Jikan wa aru Jikan wa aru Dalle undici Dalle undici Giùiichi kara Giùiichi kara Come vuoi pagare? Dou yatte harau no? Dou yatte harau no? Buona fortuna Gambare yo Gambare yo Qualcun altro verrà? Hoka ni dare ka kuru? Hoka ni dare ka kuru? Gambare yo Che tipo di borsa? Kaban no shului wa? Kaban no shului wa? È lontano da qui Koko kara wa tooi wa? Koko kara wa tooi wa? Questo sembra fantástico Kore wa ii ne Kore wa ii ne Kore wa ii ne Tornerò piu tardi Mata nochi dekimasu Mata nochi dekimasu Basta cosi Mou ii dešho Mou ii dešho Mou ii dešho Posso aiutarla? Nani ka goiou desuca? Nani ka goiou desuca? Koko kara wa ii ne Kom ee terribile Nante hidoi Nante hidoi Nante hidoi Nultu mušu Hans Nullu mušu Nullu mušu Nullu mušu Nullu mušu Un grande shock Ouz hina shogeki Ouz hina shogeki Ouz hina shogeki Non è molto Sono spensierato Hai imbrugliato? Zulushitano? Alzati Joushou Quattro persone Jounnin Jounnin Misveglio le sei Qu'è sapore? Adieu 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 Chi ha vinto? Dare Gakata No Dare Gakata No Qualcuno Qualcuno Doko ga itai no? Doko ga itai no? Doko ga itai no? Dove vuoi andare? Doko ga itai no? Doko ga itai no? Chi è come lui? Doko ga itai no? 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 Cominciamo Sembri mia sorella. Immoto-ni niteru. Quando dovremmo andare? いつ行こうかな? No? 勘弁してくれ. 勘弁してくれ. La conoshi. Kanojo o shittiru no? Kanojo o shittiru no? Abbastanza. Kawaii desu ne? Kawaii desu ne? Bestiaccia. Kanojo o shittiru no? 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 Sul serio. Majide. Majide. E' una seccatura. Nessun problema Cosa c'è dentro? Cosa c'è dentro? Cosa c'è dentro? Cosa c'è dentro? Gatto spaventato Ha un buon sapore È tutto finito Request Preferire gli no? Cosa c'è dentro? Cosa c'è dentro? Yabai na Voglio riposare Yasumitai È un appuntamento Deeto da Deeto da Pecora Hitsuji Hitsuji Devo andare Ikanakia Ikanakia Gabinetto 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 Disattiva la parola Mugonda Mugonda Sono ricco ora Ocane mochiになった Ocane mochiになった Spegnilo Spegnilo Onryo wo saggero Onryo wo saggero Che peccato Soreva zanen dada Soreva zanen dada Soreva zanen dada Soreva zanen dada Sono accomodante Watashi wa kiakuda Watashi wa kiakuda Sii morbido Yabarakaku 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 No, ho paura di no Zannemnagara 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 Grazie signorina Arigatou gozaimasu Arigatou gozaimasu Arigatou gozaimasu Stai bene Daijoubu ka? Daijoubu ka? Kitea ditto? Darejoubu ka? Darejoubu ka? Darejoubu ka? Darejoubu ka? Robert Gotou da Gotou da Vuoi dire questo? Ho i postumi di nasbronza Sono di fretta È un belga Devi venire Ero troppo tiso Sembra scattante Hai del caffè? Come l'uso? È nuvoloso Tocca a te Non essere un barbone È giovedì Non ce la faccio più Mò o tai rarè nai Mò o tai rarè nai Falò ancora Mò o i kai yatte Mò o i kai yatte Picchiami Nagutte kure Nagutte kure Cosa ti è successo? Nani ga atta no? Nani ga atta no? Buonanotte O yasumi na sai O yasumi na sai Fino al mese prossimo Lai gètsu ma de Lai gètsu ma de Non fidarti Sinjou shi nai de Sinjou shi nai de E giusto Soreva kouhei da Soreva kouhei da Pantaloncini Short pants Short pants Salute Shukukuo Shukukuo Non lo sopporto Tamarimasen Tamarimasen Ho perso L'orologio Tokei o naku shita Tokei o naku shita Ho dolore al braccio Ude ga itai Ude ga itai Nolofaro Yara nai wa yo Yara nai wa yo Yara nai wa yo